5, 4, 3, 2, 1, via! Sinistra 2, apre su ponte, in non tagliare, sinistra 3, 100 sinistri, sinistra 2, non tagliare, per 100 misti, all'albero rossa, attenzione destra, 3 lunga, attenzione 3 lunga, 150 sinistri, accenno destro, in al muretto rotto, sinistra 5, forse taglia, 100, sinistra 4, taglia sporca in compressione, 30 sinistra 3, ritarda, apre, non tagliare, per sinistra 4, lascia, 50, tieni sinistra 4, per sinistra 3, taglia, destra 4, secca, indosso dritto, in destra 4, lascia, 50, e a rail doppia, destra 4, tieni, per sinistra 4, tieni doppia, 30, destra 5, per sinistra 4, taglia, per ritardo, destra 4, tieni, in sinistra 4, tieni, 150 misti, è vista, destra 5, lascia, 70, attenzione, sconnesso, stai sinistra, stacca, destra 3, secca, tieni, per sinistra 5, in sinistra 4, e stacca, destra 4, chiude 3, sinistra 4, 80 sinistri, sinistra 5, lunga, tieni doppia, per destra 4, non tagliare, 100 misti, è vista, strettoia, sudosso, a fine del rail di legno, destra 3, sinistra 4, vai, non tagliare, in 30, destra 5, sudosso, in sinistra 5, sbagliato, 2 all'albero, non tagliare, neppor, ok, ok, dipende dal destra, destra 3, non tagliare, sinistra 4, lunga, tieni, per destra 4, lunga, chiude 3, in sinistra 4, sudosso, tieni lunga, in destra 4, tieni, attenzione, sinistra 3, lunga, tieni, in destra 4, tieni, per sinistra 5, lunga, pressione a vista, 50, destra 3, tieni, in sinistra 4, non tagliare, in destra 5, lunga, doppia, per attenzione, sinistra 4, non tagliare, sale, per sinistra 5, tieni, in destra 4, lascia, in agli alberoni, destra 3, 50, attenzione, non tagliare, ritarda, sinistra 3 doppia per destra 5 in sinistra 2 in destra 4 sinistra 3 meno 80 vista destra 4 tieni sinistra 3 tieni ritardo a destra 4 chiude 3 al pollo spiazzo lungo tieni chiude no no non ci siamo lungo tieni più questo per sinistra 4 lascia doppia 80 vista attenzione destra 4 chiude 3 4 chiude 3 in sinistra 5 sporca 30 sinistra 4 in destra 3 più tieni in sinistra 3 apre 30 e al ceppo rosso destra 3 lunga non tagliare 50 sinistra 4 lunga gira e al rail chiude 2 tieni al rail chiude 2 tieni in destra 4 secca acqua 50 misti a vista e all'alberone attenzione destra 2 secca per sinistra destra sinistra 5 per la tabella ritardo a destra 4 non tagliare 20 destra 3 doppio lascia doppio lascia in sinistra 5 per destra 4 lunga tieni doppia 4 lunga tieni doppia chiude in sinistra 5 100 misti a vista su compressione in attenzione sinistra 3 al ponte non tagliare acqua occhio sinistra 3 non tagliare in sinistra 4 lunga doppia ritardo a destra 2 lascia per sinistra 5 lunga non tagliare 5 lunga non tagliare in destra 5 lunga tieni per dosso dritto 30 attenzione ritardo alla casetta sinistra 3 meno destra 4 tieni in sinistra destra 5 tieni in sinistra 3 lascia 3 lascia 50 stacca ritardo a sinistra 2 secca su ponte in sinistra 4 lunga tieni destra 4 tieni per destra 4 tieni lunga 30 sinistra 4 tieni destra 5 lunga doppia su dosso dritto 30 stacca destra 2 ritardo a secca sale in taglia a sinistra 4 in destra 5 tieni in sinistra 4 tieni taglia per destra 4 non tagliare in sinistra 5 lunga doppia tieni sporca in destra 4 lunga tieni 4 lunga tieni in sinistra 5 in 50 sinistri in sinistra 4 doppia lunga tieni non tagliare in destra 5 80 destra 5 80 destra 4 tieni in sinistra 3 meno tieni 3 meno tieni in ritardo destra 3 chiude 3 chiude in sinistra 5 50 sinistra 4 vai 50 e taglia sinistra 4 per ritardo a destra 4 doppia 4 doppia 50 sinistri e sinistra 4 su dosso dritto per ritardo a destra 3 non tagliare 3 non tagliare 100 misti taglia sinistra 5 in destra 4 chiude tieni in sinistra 3 taglia sporco per destra 4 non tagliare in sinistra 4 taglia tieni sporco per stacca tornante destro largo non tagliare in destra 3 non tagliare sinistra 4 taglia per destra sinistra 4 in 80 sinistri a vista e a rosso destra 4 tieni a rosso destra 4 tieni per ritardo a sinistra 3 meno 3 meno tieni in ritardo a destra 3 tieni 50 alla tabella bianca in ritardo a non tagliare sinistra 3 sconnesso sporco rotto in 30 molto sporco attenzione destra 4 non tagliare in sinistra 4 chiude 3 non tagliare per lo sporco rotto destra 5 e 50 in ritardo a destra 4 gira per ritardo a sinistra 3 tieni in destra 4 doppia tieni 4 doppia tieni in sinistra 5 lunga gira rotto 50 e alla staccionata destra 4 staccionata destra 4 in sinistra 5 tieni sporca in destra 3 ritardo lo tieni 100, ritarda sinistra 3 su Ponte Tieni, ritarda sinistra 3 su Ponte Tieni, in destra 5, per sinistra 4 Tieni, per sinistra 4 Tieni, 50 sconnesso rotto, fine. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.